Mi senti bene? Si c'è il microfono un po' basso Destra lungo eh Se già i 30 Le 15 Lascia una ventolina Destra lungo Al cartello Destra 4 In sinistra 2 50 Destra 4 lungo Inceppo sinistra 2 Per destra Per sinistra Per destra Per sinistra In sinistra 2 In sinistra 50 Destra 4 Cioè destra 5 Per sinistra Per palletti Destra 3 Per destra Per sinistra 3 In sinistra Per destra 5 In destra 2 Per destra 2 In sinistra In sinistra Al ceppo Sinistra 4 Lungo Per destra 3 Chiude 2 Al cartello Sinistra No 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 Vieni qua Per sinistra 2 In albero Destra 3 Per sinistra 2 In sinistra 3 In albero In albero Destra Per sinistra Destra 3 Per sinistra Lungo Chiude Subito La roccia Destra 2 Per sinistra Per destra Per destra In destra Non tagliare Al ceppo Per sinistra Per destra 3 Chiude Per muro Sinistra 2 Per sinistra Al cartello Destra 3 In sinistra 4 Chiude 2 Per destra 4 Rotto Lungo Lungo In ringhiera Sinistra 2 Lungo Lungo Chiude Agli alberi Destra 2 Per sinistra 2 Lungo Per muro Sinistra 4 Per destra 2 Alcetto Per destra Per sinistra 2 Per destra Al cartello Sinistra Per destra Al cartello Sinistra Adosso Interno Per destra 4 Ringhiera Sinistra 2 Lungo Chiude Per destra 3 Lungo Indosso Stai sinistra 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 Lungo 100 Sinistra 3 In destra 3 In baracca Sinistra 3 Per destra 2 Lungo Lungo Chiude In sinistra Lungo Per destra Per destra Per sinistra Per destra Dosso Destra 3 Per sinistra 5 In albero Sinistra 2 Per destra 4 50 Partello Giro Destra 4 Per sinistra 2 Lungo Lungo Per la casa Destra Per la casa Destra lungo 50 Destra 5 100 A cartello Destra 5 Per Occhio Destra 3 Chiude 2 Per sinistra Per sinistra Per inghiera Sinistra 2 In destra Lungo 50 Alceppo Sinistra 6 Per destra 4 Per occhio Sinistra 3 Per destra In ringhiera Destra 3 Lungo In destra 5 Chiude 4 Per notto Sinistra 2 Per destra Per destra Lungo 50 Sinistra Lungo Lungo Al cartello Occhio Alla casa Destra 2 Lungo Chiude Discesa Occhio Al cartello Sinistra 5 Occhio Destra 2 Sporto 50 Sinistra 3 Per destra Per destra Per destra Per destra Per sinistra In ringhiera Destra 2 In sinistra 2 Lungo Per occhio Destra Per destra Per destra Per sinistra 3 Sinistra 4 Per destra Sinistra 2 Per destra Per destra per sinistra, per destra al ceppo a cartello sinistra 2 in destra 4 50 sinistra 4 per destra 3 per Rai sinistra 2 per destra 2 per sinistra 3 lungo lungo, subito destra 5 per sinistra 5 lungo in destra 5 o là occhio, occhi mi zica ragazzi mi ha fatto sudare bravo non potevi far meglio sono lì complimenti qualcosa sulla neve è servito eh? oh sarai contento no? aspetta che ho tutte due qua eh vabbè porca vacca ok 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 Grazie.